Una buona giornata, bentrovate e bentrovati, prima edizione in questo ultimo venerdì di agosto, tante le notizie dal territorio, anche oggi staremo insieme fino alle 13:30, tanti gli argomenti dalla politica all'inizio delle scuole, al grande caldo che sta mettendo in difficoltà questo avvio di inizio dell'anno scolastico previsto circa tra 10 giorni nel Veneto, e poi tante le notizie di cronaca. Andiamo subito a vedere le prime, come aprono i giornali online. Andiamo sull'Ansa. Ho visto Sharon e l'ho uccisa, il 31enne fermato confessa l'omicidio. La svolta nelle indagini sulla donna di 33 anni uccisa nella notte tra il 29 e il 30 luglio nel Bergamasco. Si tratta di un italiano e l'uomo ripreso dalle videocamere di sorveglianza mentre si allontanava in bici. Carabinieri, gravi indizi di colpevolezza. Ci spostiamo invece poi su Treviso Today, trattore e imballatrice spariti da una malga, colpo da decine di migliaia di euro. L'episodio a Pianezze di Valdobbiadene, l'appello sui social di Davide Solagna: se qualcuno lo vede per favore chiamate subito i carabinieri. Intanto dei finti ladri via social hanno cercato di chiedere il riscatto per rendere il mezzo agricolo. E poi ci spostiamo sul Corriere del Veneto, semibasso come Renzo Rosso, la mia foto dopo un intervento usata per post omofobi, inaccettabile. Questa è l'apertura del Corriere. E poi l'ampia pagina dedicata alla mostra del cinema, al ritorno di Nicole Kidman, nel segno dell'Eros e l'omaggio a Carlo Mazzacurati. Avremo in collegamento con noi il nostro Lorenzo Maier che ci aggiornerà su quanto è accaduto sulla giornata di ieri. Avremo delle interviste esclusive, sentiremo le parole del questore sulla questione sicurezza. Ieri infatti c'è stato un allarme antincendio, rivelatosi poi un falso allarme, e poi le parole del ministro Salvini, intervenuto proprio alla mostra del cinema. Ha parlato di infrastrutture, del bilancio italiano riguardo a questo tema. Ha paragonato la mostra del cinema come un grande motore che porta avanti il paese e soprattutto l'economia veneziana e del Veneto. Tante infatti le star di Hollywood. Ieri è stata la giornata di Angelina Jolie e di Kate Blanchett. Noi adesso iniziamo con la cronaca che arriva invece dal Padovano. Maltrattamenti in famiglia, quarantenne allontanato dagli anziani genitori che picchiava e vessava. Vediamo il servizio di Valentina Visenti. Era l'incubo degli anziani genitori che vessava e malmenava in continuazione. In particolare il padre settantenne era l'oggetto verso il quale riversava tutta la sua violenza. Un quarantenne residente nella Bassa Padovana è stato allontanato da casa dopo l'ennesimo intervento dei carabinieri di Carmignano Sant'Urbano. L'uomo è accusato di maltrattamenti in famiglia nei confronti dei genitori settantenni e di lesioni aggravate ai danni del padre. I militari erano intervenuti spesso nelle abitazioni di famiglia per liti tra il figlio e il padre. In alcune occasioni l'anziano è dovuto anche ricorrere alle cure mediche per le ferite subite. Per il quarantenne è stato disposto non solo l'allontanamento dalla casa familiare, ma anche il divieto di potersi avvicinare ai luoghi frequentati dal padre. Ed è stato identificato l'uomo che domenica mattina aveva scatenato il panico fuori da un bar di Noventa a Padovana, tentando di bruciare un'auto. È un 38enne che stava molestando la sua ex fidanzata. Domenica mattina si era presentato al bar per minacciare e molestare per l'ennesima volta la sua compagna. I carabinieri di Pionca hanno rintracciato il 38enne che aveva seminato il panico tra i clienti di un bar di Noventa Padovana. L'uomo si era presentato alla ricerca dell'ex che proprio nel locale lavora. L'aveva minacciata di morte, poi aveva cosparso l'auto della donna di benzina e stava anche tentando di appiccare le fiamme con un accendino. Fortunatamente è stato bloccato grazie all'intervento dei passanti, dei clienti del bar. All'arrivo dei carabinieri l'uomo si era dileguato, ma i militari lo hanno rintracciato ed è stato denunciato per maltrattamenti in famiglia ed atti persecutori nei confronti della ex compagna. Per il 38enne residente a Noventa Padovana il giudice ha disposto il divieto di avvicinamento alla donna. 4 agenti della questura di Padova feriti durante operazioni di controllo. Fa scattare l'allarme dei sindacati. La denuncia arriva dal SAP.
3 operatori delle volanti e un agente della squadra mobile in servizio presso la questura di Padova, feriti durante operazioni di controllo di stranieri con prognosi tra i 3 e i 7 giorni e necessità di ricorrere alle cure del pronto soccorso. È un nuovo grido d'allarme quello che arriva dal sindacato SAP attraverso il suo segretario Mirko Pesavento. Dei 3 operatori delle volanti, 2 sono stati aggrediti da un cittadino nigeriano che si era rifiutato di fornire i documenti ed ha iniziato a dare calci e pugni agli agenti. Il terzo, impegnato nella sorveglianza di un fermato di origine afghana, ha dovuto subire gli effetti di una furibonda colluttazione, una situazione simile a quella toccata al collega della squadra mobile. Siamo stanchi di prestare servizio in queste condizioni, spiega Pesavento. In alcune occasioni lo strumento del taser non può essere utilizzato per motivi di sicurezza e i delinquenti conoscono le falle di un sistema giudiziario che non garantisce la certezza della pena, che porta i poliziotti a fermare stranieri per spaccio 5, 6, 7 volte. Tra le zone più calde della città, quella della stazione ferroviaria, dove negli ultimi giorni la polizia ha individuato 6 persone, uno straniero e 5 italiani, raggiunti da un foglio di via obbligatorio per 3 anni firmato dal questore Marco Odorisio. Non siamo certo ai livelli del 2022, anno orribile per la provincia di Padova, rimaniamo infatti nel Padovano, ma continuano a crescere i cittadini colpiti da malattie trasmesse da zanzare ad Abano, dove si è registrato il caso di dengue, è scattata la disinfestazione. Era rientrata da Cuba la donna di 30 anni, residente ad Abano Terme, ricoverata in ospedale colpita da un'infezione da virus dengue. È il terzo caso, dopo 2 di Padova città, registrati nella provincia euganea da inizio estate. Nella città termale è già scattata la disinfestazione, come prevedono i protocolli regionali, che sarà ripetuta dalle 4:30 alle 7:30 di venerdì 30 e sabato 31 agosto. Nell'area di residenza della donna, la zona dell'ospedale di Abano Terme. Una provincia, quella di Padova, che registra 1/3 dei casi del Veneto, sia di West Nile sia di febbre dengue, virus quest'ultimo portato da viaggiatori internazionali. È una provincia dove abbiamo 1 milione di abitanti, tante persone vanno all'estero, vanno nei posti tropicali, però hanno almeno l'attenzione quando tornano, se hanno la tecnologia di ricorrere alle cure dei sanitari, viene fatta l'indagine del caso. 2 le forme di prevenzione, la protezione dalle punture con l'utilizzo di repellenti e la disinfestazione che scatta anche in presenza di un unico caso per la dengue, mentre solo in caso di focolaio per il virus West Nile. Si ritrovano nella situazione che presto vedrete almeno 2 volte al mese i cittadini che vivono in via Bigola, Fossalta di Trebaseleghe. Una residente si è stancata e ha inviato una mail alla nostra redazione al servizio di Chiara Gaiani. Vediamo. Gentili signori, sono una residente di Fossalta di Trebaseleghe e continuo a vedere ogni settimana rifiuti lasciati fuori e davanti dal cassonetto dedicato alla raccolta di indumenti usati nelle scuole elementari in via Bigolo. Inizia così la mail ricevuta dalla nostra redazione da una cittadina che, dopo diverse segnalazioni cadute nel vuoto, ha pensato di documentare come la campana per la raccolta di indumenti usati si trasformi almeno 2 volte al mese in una discarica dove, oltre ai vestiti, vengono lasciati giochi, materassi, valigie, persino libri e documenti. La mano pietosa degli addetti del comune elimina di tanto in tanto almeno rifiuto secco, racconta la cittadina, ma per il resto, spesso e volentieri, l'area si presenta così. Ad alcune domande per ora non sappiamo rispondere. Ci chiede la nostra telespettatrice se nell'area si presenta una telecamera, aggiungendo che forse servirebbe un maggiore controllo. A queste domande proveremo a dare una risposta nei prossimi giorni, con la speranza che quest'area non sia rinominata, ed è il timore della nostra telespettatrice, la discarica di Fossalta. Lo dicevamo in apertura del telegiornale della nostra prima edizione, che con l'arrivo di settembre si torna appunto a parlare di scuola. Da lunedì tornano in aula i bambini dei nidi e delle materne statali e comunali, una riapertura problematica per il gran caldo di questi giorni che non accenna a diminuire. Ci colleghiamo allora con Padova, dove per noi ci sono Chiara Gaiani e Federico Cibotto, con il segretario della CISL Scuola di Padova e Rovigo, Fabio Businari. Buongiorno Chiara.
Buongiorno Edi, buongiorno ai telespettatori. Siamo davanti ad una scuola che però tranquilli non riaprirà lunedì, la scuola media Giotto in realtà anticipa sul calendario scolastico perché molte scuole a Padova città quest'anno non apriranno come da calendario regionale l'11 settembre ma anticiperanno lunedì, quindi al 9 settembre. Per quanto riguarda la riapertura di lunedì parliamo dei bambini piccolissimi che frequentano le scuole materne e le scuole dell'infanzia e i nidi solo comunali, perché per gli statali l'apertura è fissata da calendario regionale. Ecco, ovviamente si torna sui banchi di scuola con temperature di oltre 30 gradi che sono decisamente anomale per il periodo. Fabio Businari, che ringraziamo per aver accettato il nostro invito, segretario della CISL scuola di Padova e di Rovigo, questo pone un problema sia agli insegnanti sia ai bambini, un problema di cui probabilmente mai si era tenuto conto in questi termini sinora. Sì, è chiaro che il problema è legato a questo caldo straordinario che ha fatto a nord, perché il problema a sud, nel sud Italia c'è sempre stato, voglio dire, quindi è uno dei motivi per cui le scuole, per cui sicuramente, voglio dire, a luglio, ad agosto sono chiuse, questa è una delle ragioni, voglio dire. Ecco, per quanto io ne so, voglio dire, la situazione dovrà essere gestita dai responsabili, che in questo caso sono i sindaci per le materne comunali. E per quanto riguarda la scuola statale, speriamo che sto caldo finisca prima del 9 dell'11, perché è una situazione anomala. Il problema è nato proprio perché è una situazione anomala a queste latitudini, voglio dire. Quindi ecco, c'è sul piatto un tema che sicuramente entrerà all'interno del dibattito in autunno, quello dello sfruttamento dei fondi del PNRR. Si sono usati questi fondi per adeguamento sismico all'interno delle scuole, per sistemare gli impianti. In molte scuole si sono dotate di fotovoltaico, a questo proprio non si è pensato, eppure il cambiamento climatico era sotto gli occhi di tutti. È chiaro lì che nessuno se lo sarebbe aspettato, voglio dire. Di sicuro finora il cambiamento climatico è stato gestito a livello politico, a livelli abbastanza alti, insomma, perché polemiche tra i vari partiti, tra i vari schieramenti su queste cose qua. Sicuramente i nostri istituti statali non sono attrezzati da questo punto di vista, perché se parliamo di condizionamento, i condizionatori sono installati prevalentemente nelle segreterie, insomma, perché le segreterie d'estate lavorano, quindi la situazione è questa, o negli uffici, l'ho reiterato. Sarà un tema che come sindacati porterete però al tavolo? Ma diciamo che il problema secondo me è legato anche ad alcune iniziative che sono state mosse dai genitori nel corso di quest'anno, che chiedevano modifiche al calendario scolastico nazionale. Ecco. Questo non glielo so dire fino a che punto, diciamo, entrerà, perché i problemi della scuola sì, sicuramente sono tanti. Ecco, quindi. Un'ultima domanda e poi chiudiamo. E per quanto riguarda le cattedre, a che punto siamo? Si parte con una partenza serena? Ma direi di sì, direi che dovrebbero essere in cattedra l'11 di settembre, dovrebbero aver coperto anche le supplenze annuali, insomma, dai contatti che ho avuto con l'amministrazione credo di poterlo dire, insomma. Ecco, questa è già una buona notizia che diamo ai telespettatori. Io ringrazio Federico Cibotto per la collaborazione tecnica. Da Padova è tutto, vi lascio al Vox raccolto questa mattina da Francesco Ratai, che ha sentito alcuni cittadini sondandoli proprio su questo argomento, il caldo alla riapertura delle scuole. Credo che già 3 mesi di vacanza, insomma, sono sufficienti, quindi direi di no. Però l'edilizia scolastica avrebbe bisogno di un... Certo, quello sì, sicuramente, anche a livello proprio di manutenzione sono molto carenti in questo senso. Sono della Germania e alla Germania c'è una regola: se non è aria condizionata nelle scuole e se è troppo calda, la gente non viene.
c'è una regola ufficiale. Non sono climatizzate, se non sono climatizzate credo che per i bimbi sia una sofferenza andare a scuola in queste condizioni, anche perché arrivano a casa più stressati di quando sono partiti, perciò sono d'accordo con questa cosa. Si potrebbe posticipare? Sì, si potrebbe posticipare, sì. Ma penso che non sia il condizionatore sia solo una scusa, cioè è un impegno e quindi si possono aiutare già i bambini a capire che se ci sono degli impegni bisogna affrontarli indifferentemente dalle problematiche climatiche. Chi va da Nadà a scuola ora? Non so, è caldo che sempre sta, sarà un momento che sia più caldo perché un po' tutto il clima è cambiato. Fare bombe il clima perché anche i bombe riscalda. Anche qui e dopo quello che sei dei condizionatori, una volta non eri condizionatori e qui butta fuori il caldo, d'altra parte non si vive in un appartamento senza climatizzatore, insomma. Quindi li facciamo iniziare normalmente? Normalmente, se no cosa diventa? I bambotti diventa. Fra feste, a noi hanno eliminato tanto feste ormai qui in Italia che non saprei dire, dopo bisogna vedere i bambini in che modo li fanno lavorare, perché i bambini hanno bisogno di stare insieme e non guardano il caldo. E rimaniamo a Padova, un tema scottante che riempie le pagine dei giornali, dei telegiornali in questi giorni. Il sindaco interviene sulle questioni nazionali come lo Ius Scholae e l'autonomia sulla città, la rassicurazione ai padovani, i cantieri poi del tram, dice, sono in anticipo. Vediamo. Vacanze estive concluse per il sindaco di Padova, Sergio Giordani, rientrato in città e subito al lavoro con i cantieri del tram che avanzano, ma con l'occhio rivolto ai temi nazionali, come per esempio lo Ius Scholae. Sull'argomento il primo cittadino è chiaro e allineato con i suoi colleghi di centrosinistra. A me pare il minimo, francamente pare il minimo di Ius Scholae, perché forse bisognerebbe andare più avanti, ma almeno facciamo questo. Insomma. Uno che ha fatto i 5 anni, i 8 anni di scuola, che sa tutto, che sa l'italiano, che sa la cultura, perché no? È anche un modo di integrare le persone, per me è il minimo che si può fare. E come mamme che hanno 2 bambini, è veramente una cosa. Insomma, qualcuno ha detto giustamente, non dico chi, andiamo avanti con la testa, non fermiamoci alle solite cose, però alla fine è solo questione politica. Penso che se uno usa buon senso lo fa. Dare la cittadinanza ai ragazzi che completano il percorso scolastico è un modo corretto per fare integrazione, spiega Giordani, che, interrogato sull'altra questione che ha animato la politica nazionale, ovvero l'autonomia, precisa la sua posizione. La maggiore efficienza penso interessi tutti, ma spaccare il paese non mi va bene. Se è vero che il sud ha qualche problema, come si sa, aumentare qui ulteriormente il problema non penso lo faccia piacere a nessuno, per cui se ben rispettate le regole tipo il LEP dicendo, per carità, va bene, ognuno deve essere anche incentivato a fare meglio una propria regione, ma senza creare problemi al paese, non credo sia il caso. Tornando alla città, tanti progetti, i cantieri per le 2 linee del tram sono in anticipo. Nessuno mi ha contestato niente, ieri sera sono stato a cammino, l'altra sera nessuno mi dice niente, anzi capiamo che sono problemi, però la città ieri sera, capiamo che la città cambierà. E cambierà veramente, vuol dire che le 3 linee di tram in cui i tempi sono perfetti, in qualche caso siamo anche avanti. Storia diversa per la curva sud dello stadio Euganeo, i cui tempi continuano ad allungarsi. L'aspettativa cos'è? Per l'inizio del prossimo cammino cercare che sia pronta. Uno vede è già finita, no? È finita purtroppo, dobbiamo cominciare, perché essendoci un contenzioso con la ditta che ha vinto il suo tempo l'appalto, non c'è lo stato di conformità, chi deve lavorare sulla curva vuole garanzie ognuno deve procurarsi, o meglio dobbiamo dare noi le garanzie tecnicamente, per cui diventa molto difficile, per cui cominciare i lavori fisicamente 3-4 mesi, no, ma questo è il problema. Lasciamo Padova, ci spostiamo sulla tribuna di Treviso, scuola, la prima campanella nella Marca, mancano 23 presidi e 1000 prof, a soli 13 giorni dall'avvio delle elezioni in provincia di Treviso rimangono quindi ostacoli e difficoltà, ci si mettono pure i ricorsi, un inizio scuola dunque difficile. Ieri mattina davanti a Palazzo Ferrofini la protesta a Venezia, la protesta degli studenti perché denunciano che appunto a 13 giorni dall'inizio delle scuole la Regione non abbia ancora un assessore all'istruzione dopo l'elezione all'Europarlamento di Elena Donazzan. Vediamo il servizio.
A 40 giorni dalla partenza dell'assessore regionale all'istruzione Donazzan, eletta all'Europarlamento, non è ancora stato nominato un sostituto e gli studenti non ci stanno. Per questo la rete degli studenti medi del Veneto e l'Unione degli Universitari di Venezia, Verona e Padova hanno messo in scena una protesta davanti al Consiglio regionale. Siamo davanti al Consiglio regionale con un cartonato perché è l'unica cosa che questa regione ci dà, è l'unico interlocutore che in questo momento la popolazione studentesca può avere. Dobbiamo giocare a indovina chi sarà il prossimo assessore, che siano i problemi di caro libri, che siano i problemi di trasporti, che siano i problemi di caro scuola e università o i problemi di residenzialità e le borse di studio ancora vacanti e non assegnate agli studenti. Abbiamo un'intera popolazione studentesca lasciata sola da questa regione e dietro alle belle parole di Zaia si nasconde semplicemente una responsabilità politica che parla di vicinanza alle famiglie ma è più interessata ai giochi di poteri interno al palazzo. Sul tavolo tornano questioni note, dal problema delle borse di studio alla necessità di interventi di edilizia scolastica, progetti didattici, residenzialità universitaria. Ci auguriamo che il futuro assessore possa non essere all'altezza della Donazzan, ma non possiamo avere particolari speranze di fronte alla maggioranza regionale che antepone i suoi giochi di palazzo e i suoi litigi al benessere del diritto allo studio degli studenti. Sulla questione è intervenuta anche Vanessa Camani, capogruppo del Partito Democratico in Consiglio regionale, che giudica opportuna la manifestazione di protesta degli studenti. Nel pieno caos delle nomine di docenti e presidi, ha dichiarato, la paralisi nella scelta del nuovo assessore regionale all'istruzione dimostra la noncuranza del governo veneto di centrodestra nei confronti di questo settore essenziale per la crescita dei nostri giovani. E rimaniamo a Venezia, Palazzo Ferro Fini, perché a poche ore dal nuovo insediamento il neo capogruppo di Fratelli d'Italia Luca Spavanetto è già con i primi nodi da sciogliere in ambito regionale. Passaggio importante, io ringrazio naturalmente tutti i consiglieri regionali del mio gruppo. Così Pavanetto sul suo nuovo ruolo in Consiglio regionale come capogruppo di Fratelli d'Italia. A poche ore dal nuovo incarico già i primi nodi da sciogliere, prima fra tutti, a meno di 2 settimane dall'avvio del nuovo anno scolastico, le deleghe lasciate da Elena Donazzan e capire chi sarà il prossimo assessore. È una partita che sta gestendo il coordinatore regionale di concerto naturalmente con il presidente Luca Zaia e il presidente del Consiglio dei Ministri, che in questo caso è il nostro presidente del partito Giorgia Meloni, e quindi tra loro due, nella rosa di nomi che sarà fatta dal coordinatore regionale, poi sceglieranno quale sarà il profilo migliore per essere il sostituto degno di Elena Donazzan. Quindi l'altro tema del momento, anche spinoso, la questione IRAP. C'è stato un incontro con l'assessore Calzavara, che è l'assessore al bilancio, e con questo incontro tecnico abbiamo visto come funziona, tra virgolette, questa richiesta di manovra e quindi quali sono le spese, e naturalmente da questo momento possiamo fare le nostre valutazioni che faremo naturalmente nelle prossime settimane. Pavanetto è anche segretario provinciale di Fratelli d'Italia a Venezia. Per risolvere il nodo dell'incompatibilità tra questo incarico e il nuovo ruolo ha rimesso il mandato di segretario provinciale nelle mani del partito, che deciderà a sua volta se riconfermarlo come presumibile o meno. Ci spostiamo nel Vicentino, un assalto a una sala slot, ma i banditi scappano senza malloppo. È tuttora a caccia all'uomo da parte della polizia, intervenuta l'altra notte a Vicenza nei pressi della zona industriale di Creazzo. Sul posto per noi Daniele Garbine e Cristian Roque Allende. Daniele, buongiorno. Buongiorno a Edi, buongiorno a te e ai telespettatori. Confermo, siamo proprio nella zona di Ponte Alto, proprio al confine con Creazzo, che è a pochi centinaia di metri da qui. Alle mie spalle è proprio la sala slot Riviera Monte Carlo, che è stata, insomma, ha subito un tentativo di essere svaligiata l'altra notte. Proprio in questo momento il collega Cristian Roque sta inquadrando la porta che almeno 2 malviventi hanno sfondato, perché inizialmente avevano tentato di scassinarla, ma alla fine sono passati alle vie di fatto e l'hanno completamente demolita. In questo momento è appena stata sostituita dalla coppia di cittadini cinesi che gestisce il locale. Ecco, diciamo che hanno visto tutto attraverso le telecamere di sorveglianza dopo che è scattato l'allarme verso le 4:30 del mattino. I titolari erano appena rientrati alle 2 dopo l'orario di chiusura, invece l'allarme è scattato e hanno visto proprio i ladri che inizialmente hanno proprio tentato, poi ha abbattuto questa porta. Dopodiché sono
andati all'interno dove ci sono le diverse, in quella sala slot che si vede in questo momento in fondo, e lì ci sono una serie di macchinette, una hanno cercato di asportare le casse e 4 cassaforti che sarebbero state a un certo punto caricate su un furgone pronte a partire. Ecco, in questo momento poi vediamo che insomma, i curiosi si avvicinano e chiedono anche informazioni. Quello che possiamo dire è che quando hanno capito i malviventi di essere stati scoperti hanno reagito in maniera emotiva. Uno è scappato a piedi in una direzione, l'altro è partito in quarta con il furgone e la velocità è stata talmente forte, e soprattutto avendo lasciato il portellone posteriore aperto ha perduto per strada le 4 cassaforti che avevano appena caricato. Ecco, poi il furgone ha proseguito la corsa in quella direzione verso Verona e girandosi alla sinistra ha imboccato in un sottopasso ferroviario che è una sorta di imbuto, lasciando proprio il furgone nel sottopasso a mo' di tappo, ecco, per impedire di essere raggiunto dalle forze dell'ordine. Probabilmente dall'altra parte c'era qualche complice che lo aspettava. Ecco, al momento proprio almeno queste 2 persone sono ricercate dalla polizia, ecco, per capire. In questo momento abbiamo capito che sono stati più i danni provocati che effettivamente il colpo e i soldi insomma, che sono stati asportati. Tanta paura in questo momento. Le immagini di videosorveglianza dell'interno di questa sala slot sono al vaglio degli inquirenti che stanno analizzandole per capire, anche di rintracciare, perché i malviventi erano con il volto travisato e coperti da una tuta bianca tipo CSI, ecco, per intenderci, quindi erano preparati. Al momento direi tutto, Edi, e intanto lascio la linea allo studio. Grazie mille Daniele per questo aggiornamento. Noi rimaniamo invece nel Vicentino per un incidente nella campagna di Gambellara. Un agricoltore è stato trovato morto dopo una caduta da trattore. Gambellara è stato trovato esanime con una profonda ferita alla testa. Immediatamente è stato allertato il SUEM 118, ma quando è arrivato il medico non ha potuto far altro che constatarne la morte. La vittima è un agricoltore di 66 anni. Secondo la ricostruzione sarebbe scivolato e avrebbe battuto la testa contro un sasso. Insomma, un incidente finito in tragedia accaduto in una zona isolata, sui colli in zona Monte di Mezzo, dove la vittima aveva un terreno di proprietà che coltivava. A trovarlo il cugino, che ha provato a dargli soccorso senza però riuscire a rianimarlo. Con l'aiuto della regia facciamo vedere una foto arrivata dalla questura poco fa in redazione. Il comunicato: 3 giovanissimi denunciati per ricettazione e porto abusivo. Nella giornata di ieri le volanti della questura di Treviso hanno individuato un veicolo minivan del valore di oltre 50.000 euro che era stato oggetto di furto a Treviso nella nottata tra mercoledì e giovedì mentre era parcheggiato in un'area sosta lungo il Put. Vittime dello spiacevole episodio una coppia di turisti inglesi in vacanza in Italia con i loro 3 figli che la mattina stessa, dopo l'amara scoperta, avevano presentato denuncia di furto presso gli uffici della questura di Treviso. Nel corso della mattinata, durante i servizi di controllo del territorio, gli equipaggi delle volanti hanno intercettato il veicolo rubato in località di Villorba, abbandonato in strada con i finestrini danneggiati e con l'interno trafugato. I poliziotti inoltre hanno notato all'interno un parco adiacente al luogo dove era stato rinvenuto il veicolo un gruppo di giovanissimi il cui comportamento tenuto alla vista degli operatori destava sospetto. Così il successivo controllo ha confermato il loro presunto coinvolgimento nella vicenda. Addosso tra di loro infatti venivano trovati alcuni oggetti trafugati all'interno del minivan, mentre uno di loro era anche in possesso di un martelletto frangivetro. I 3 ragazzi, nonostante la giovanissima età, risultavano già gravati da vari pregiudizi penali e sono stati denunciati all'autorità giudiziaria. Con questa notizia noi ci fermiamo per qualche minuto di pubblicità per poi aprire un'ampia pagina dedicata alla Mostra del Cinema. A tra poco. Rieccoci in diretta, prima edizione in questo venerdì 30 agosto. Come promesso ci colleghiamo con il nostro Lorenzo Maier direttamente dalla Mostra del Cinema per tutti gli aggiornamenti. Ieri sera, Lorenzo, un falso allarme antincendio scattato, giusto?
Buongiorno Edi, a te e ai nostri telespettatori, buona giornata dalla Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia. Dunque in questi giorni stiamo cercando anche di farvi un po' conoscere i vari luoghi del festival e anche le persone che vivono, che organizzano questo festival. Allora oggi ringraziamo molto di cuore il nostro ospite Giorgio Cosetti, delegato generale delle giornate degli autori, perché appunto siamo a casa della giornata degli autori. Giorgio Cosetti, un mito della Mostra di Venezia, di cui è stato anche vice direttore. È un piacere averlo con noi, grazie Giorgio. Un mito non esagererei, però possiamo dire sì, che sono un veneziano che ha cominciato a lavorare alla Mostra del Cinema nel 1980, per cui è una lunga storia d'amore quella fra me e la mostra, e dal 2004 dirigo le giornate degli autori, che come sapete sono una sezione indipendente promossa dagli registi, dagli autori italiani, ma aperta a tutto il mondo. Oggi insieme ai nostri telespettatori abbiamo detto prendiamo un caffè con Giorgio, ed eccoci qui che ci accoglie. Allora parliamo un po', Giorgio, di questa mostra, intanto come è partita? Direi che la mostra è partita in maniera clamorosa, l'hanno scritto in molti, forse la mostra più attesa e più spettacolare degli ultimi 20 anni. Certamente quello che stiamo scoprendo è che dopo aver fatto tanto cancan per quante stelle saranno e sono sui tappeti rossi, la cosa veramente bella è che ci sono tanti film importanti, molto diversi, molto affascinanti, non soltanto nello spettacolo come lo siamo abituati un po' a vederlo, ma anche in uno spettacolo che non siamo abituati invece a credere che sia divertente e appassionante. Ieri sera c'era, e non parlo di un film della nostra sezione, un documentario su John Lennon e Yoko Ono che era assolutamente straordinario per emozione, per bellezza, per novità. Noi abbiamo aperto con un film giapponese però ambientato nei Caraibi, è una grandissima storia di felicità e di dolore e d'amore. Quindi è una bella storia d'amore alla fine. Abbiamo lanciato il nuovo film con Chiara Francini di Federica Di Giacomo, che ripercorre la storia dei poliamori o dei non poliamori nella società di ieri e di oggi, dal testo di Franca Rame. Insomma, la varietà è la grande forza di questa mostra. Voi siete poi una rassegna che è parte integrante della mostra ma indipendente. Corretto, e questo è anche bello perché secondo me a un festival fa bene avere, come dire, le navi corsare, no? I vascelli a lato, perché sono stimolanti, perché si vanno a conquistare, come diceva Francis Drake, delle terre che altrimenti ufficialmente non si possono andare a prendere, e perché ci sono sempre delle sorprese dentro, arricchiscono la mostra alla fine. Nel programma della giornata degli autori c'è un anno di lavoro, di ricerca di film. Allora, se ci puoi dire un po' quanti film avete selezionato e cosa, 2 parole per questo programma. Ricordiamo, così se qualcuno da casa vuole venire alla mostra può anche fare una visita qui, troverà sicuramente un ambiente accogliente, che qui ci troviamo nelle strutture della parrocchia di Sant'Antonio del Lido di Venezia, che è stata allestita così. Con l'occasione le immagini di Tommaso Migotti vi possono far vedere anche un po' qui tutto lo spazio esterno, che è così solo per i giorni della mostra, quindi un grande lavoro anche per rendere questo spazio accogliente, uno spazio che poi è frequentato e vissuto da centinaia di persone da tutta Italia e da tutto il mondo. Com'è il vostro programma artistico? Allora, diamo un po' di numeri. Abbiamo visto 1280 film quest'anno, per selezionarne solo 10 in concorso, 5 eventi speciali e 9 film a questo spazio che è proprio qui nella Sala Laguna, la parrocchia di Sant'Antonio, che si chiamano Notti Veneziane. Questo per dare il numero di quanto si stringe pian piano il setaccio delle cose che si cercano, con un'idea: ogni giorno dobbiamo dedicarci a 1, a massimo 2 film, vogliamo che siano davvero i nostri protagonisti e quindi non vogliamo troppe cose, non siamo un supermercato, come diceva Orson Welles, siamo la piccola bottega all'angolo. E poi siamo in questo posto perché qui c'era una sala d'essai, una sala da cineclub, una sala da cineforum, si diceva ai miei tempi, della parrocchia di Sant'Antonio
a Venezia, grazie agli amici di Isola Edipo e al parroco, che vorrei ringraziare una volta di più, che è Don Renato, e al Patriarcato di Venezia, questa sala abbandonata da tanto tempo è ritornata a essere una sala cinematografica a pieno titolo, in perfetta qualità tecnica, e qui ogni giorno ci sono incontri, proiezioni, anteprime assolute, di tutto, dedicate soprattutto al mondo del cinema italiano, ai nuovi talenti italiani, mentre nelle sale della Mostra di Venezia c'è la selezione internazionale delle giornate. Allora Eddie, parlando di cinema, se sei d'accordo, mostrerei ai nostri telespettatori il contributo sul film di Leopardi che abbiamo preparato ieri e poi riprendiamo la linea. Bellissimo. Questo lavoro, che è nato ormai un anno fa, quando l'abbiamo finito? L'abbiamo finito a marzo, non lo so, è partito da un po' di tempo. È stato un regalo che mi ha fatto Sergio. Ho fatto questo provino, poi lui mi ha scelto ed è stato un viaggio stupendo, durato 12 settimane. E come si è svolto? Cosa avete fatto? Guarda, abbiamo girato tutta Italia, perché abbiamo girato quasi in 6 città diverse, e quindi poi abbiamo, nei vari viaggi, raccontiamo gli ultimi 7 anni della vita di Giacomo Leopardi, dove io poi ci divento amico, insomma, lo accompagno fino alla morte, e lui in quegli anni ha girato tanto, da Napoli siamo andati a Torino, abbiamo girato in Puglia, nelle Marche, insomma, ovunque. E com'è essere amico di Leopardi? Beh, una bella amicizia, io ho cercato di venderlo in tutti i modi, da personaggio facevo l'agente di Leopardi, lo portavo in tutti i circoli, come cercavo di venderlo, non so se ha funzionato bene. Era grande, ha funzionato, adesso c'è tanta attesa. C'è molta attesa e quindi speriamo vada bene. Tu, Fausto, cosa ci racconti di questo film? Ma io mi sono appassionato insieme a Sergio Rubini quando mi ha proposto di fare Pietro Giordani, che è un personaggio veramente bello, un personaggio libero, e quindi è stato bello lavorare cercando di interpretarlo in tutte le sue sfaccettature e soprattutto cercando di raccontare il più possibile la devozione al talento. Il talento di Leopardi è immenso e da quello nasce un rapporto molto forte, ma è proprio l'arte di Leopardi che fa scaturire questo rapporto così forte. Qual è secondo te l'attualità del messaggio di Giacomo Leopardi? Oddio, domandona. L'hai appena fatta a scuola, Lei si è appena No, non è una giustificazione questa. Posso giustificarmi? No, devo rispondere. L'attualità del messaggio di Giacomo Leopardi, ma per come posso interpretarlo io, forse proprio la sua analisi della concezione umana, ma in realtà ciò che mi ha colpito di più di lavorare a questo progetto è stato scoprire la vitalità del poeta e del personaggio che è Leopardi, quindi forse l'attualità è proprio scoprire questa vitalità segreta dietro ciò che sembra essere pessimismo ma che in realtà non è. Come personaggio femminile, come ti sei ritrovata in mezzo a tanti maschi? Beh, io ho girato principalmente con Leonardo e mi sono trovata molto bene, molto tranquilla anche a lavorare con Sergio. Sono trovata veramente molto bene, non ho avvertito nessuna differenza di genere particolare. Ecco Eddie, allora volevamo insieme a Giorgio precisare che se avete voglia, se i nostri telespettatori hanno voglia di venire qui alle giornate di autori della Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia, qui è uno spazio assolutamente a fruizione libera, è gratuita, non serve l'accredito. Per le proiezioni invece occorre andare nel sito delle giornate degli autori e prenotarsi solo per avere un conteggio dei posti, perché la sala ha un centinaio di
di posti, non di più, ma l'accesso è assolutamente libero. Un altro tema di questo spazio è il significato, il valore dell'inclusione. Allora, l'inclusione è un valore che ormai da molti anni abbiamo proprio condiviso con Isola Edipo, e mi fa piacere di dire che sono stati loro a partire con questa intenzione, così come siamo stati noi da un'altra parte a partire insieme a Miu Miu con l'intenzione di valorizzare la creatività al femminile. Sono due delle armi forti. La terza è l'inclusione anche come spazio ecosostenibile. Vedevo che nelle riprese appare una bicicletta, ecco perché noi incoraggiamo tutti a venire anche a trovarci a piedi, in bicicletta, usando il meno possibile di polveri sottili. Ecco, poi qui alla mostra tanti politici che parlano non solo di cinema. Ieri è stato ospite qui il vice premier Matteo Salvini, che ha parlato anche di importanti investimenti che riguardano il Veneto. Farei partire il servizio. Tengo a nome del governo a ringraziare voi, a ringraziare gli operatori, a ringraziare un settore che crea lavoro, crea ricchezza, crea immagine per il paese. Quindi avere il miglior giugno di sempre al box office è qualcosa che merita una riflessione e un approccio positivo alla stagione della ripartenza, visto che molti spesso cercano di sottolineare anche quello che non va. Questo è un settore che fortunatamente va, non per fortuna ma per l'impegno di chi ci lavora dietro le quinte. Ringrazio a distanza, l'ho sentito ieri senza disturbarlo perché era la sua prima Pietrangelo Buttafuoco, e gli faccio i complimenti, gli faccio gli auguri per quello che farà. Visto che ci prepariamo a una legge di bilancio impegnativa, conto di portare la voce di Lucia e la vostra voce, la voce degli operatori, la voce dei tecnici, la voce degli artisti, la voce dei giornalisti, la voce del popolo del cinema anche in sede di Consiglio dei Ministri. Ovviamente non ci sarà tutto per tutti, ovviamente la priorità sarà cercare di fare il possibile per confermare l'aumento degli stipendi che abbiamo approvato l'anno scorso per 13 milioni di lavoratori e lavoratrici con più di 10 miliardi di euro di risorse. Conto che, visto il valore aggiunto in termini di vantaggi fiscali per ogni euro messo nel cinema, in termini di creazione di ricchezza, di fare quello che in parte stiamo facendo sulle infrastrutture. Stiamo già ragionando su come trascinare questa coda lunga, perché significa lavoro, significa creazione di ricchezza anche dal 2026 in avanti. 2026, e chiudo, siamo a Venezia, non è una data che cito a caso, perché al di là del panel e del parterre affascinante che avete al Lido quest'anno, che porta Venezia al top dei livelli europei, febbraio 2026 Venezia, Cortina, Milano, Trentino e l'Alto Adige saranno agli occhi di 3 miliardi di telespettatori a proposito di aiuto delle televisioni con le Olimpiadi invernali. Abbiamo spento i riflettori sulle Olimpiadi estive Parigi, li abbiamo riaccesi ieri con la cerimonia per le Paralimpiadi a Parigi. Olimpiadi e Paralimpiadi, secondo le stime, porteranno 3 miliardi di persone a osservare Venezia, Cortina, Milano e tutta Italia, perché se arriveranno milioni di turisti non si fermeranno ovviamente a Milano o a Cortina, ma gireranno tutta Italia. Quindi il combinato disposto sport, turismo, cinema, bellezza e, nel mio piccolo, infrastrutture per spostarsi. Già settimana prossima tornerò probabilmente con il Presidente Zaia a fare un sopralluogo sui lavori per collegare direttamente l'aeroporto di Venezia alla città di Venezia con un collegamento ferroviario veloce. Insomma, stiamo vivendo un bel periodo, quindi buon festival, e grazie a nome anche del Ministro Giorgetti, perché i numeri che portate significa incasso per il bilancio da poter ridistribuire. Sì, è di una piccola chicca tra le tante che ci saranno qui in questi giorni. Il giorno 2 settembre, lunedì, ci sarà una proiezione davvero speciale con ospiti speciali. Giorgio, ce la presenti in breve? È il racconto che ha fatto Seydou Sarri, il protagonista di Io Capitano di Matteo Garrone, di se stesso, arrivato in Italia come un immigrato qualunque col sogno di giocare a calcio, che si è
rivelato una star cinematografica premiato qui a Venezia l'anno scorso col premio Mastroianni e che però è diviso oggi a metà fra il sogno del cinema e il sogno del calcio, e quindi insieme a Rai Cinema, ai produttori del suo film e alla Lega Calcio ospitiamo, anzi vogliamo proprio parlare con lui di questa storia, che è una storia umana, personale, ma anche una storia artistica e la storia di un sogno con un pallone fra i piedi. E ci sarà anche qualche calciatore famoso? Ci saranno sicuramente dei calciatori, perché appunto l'iniziativa è fatta con la Lega Calcio. Non posso svelare tutto, posso dire che l'appuntamento con Saidu è qui lunedì 2 settembre alle 18. Allora Eddie, se sei d'accordo io vi saluterei con Giorgio Cosetti. Chiedo a Giorgio di fare un saluto ai nostri telespettatori delle nostre reti Antenna 3 Media Nord-Est, poi lancerò il breve servizio di quanto ci ha detto ieri il Questore e vi restituisco la linea. Se vedemo alle giornate degli autori, a casa degli autori, farò che Sant'Antonio ciò. Grazie. Grazie Lorenzo. Allora, come avevi accennato tu, vediamo ora le parole del Questore. Un grandissimo evento, un grandissimo appuntamento, uno dei più importanti per Venezia, che muove anche una macchina organizzativa che si deve occupare di sicurezza molto elaborata, ma che si avvale dell'esperienza di tanti anni e dell'affinamento che in questo percorso di esperienza si è riusciti a raggiungere. Quanti sono, non voglio sapere numeri o cose indiscrete di intelligence, ma circa più o meno come si svolgono i servizi, ecco, senza chiedere numeri che so che sono top secret? Sì, è un apparato che si avvale intanto di contributi anche esterni per consentire non soltanto un innalzamento del livello quantitativo ma anche del livello qualitativo. Contributi esterni che riguardano sia i settori specialistici e la componente della prevenzione, nonché i comparti che si occupano di controllo del territorio, perché evidentemente occorre fare un'attività molto capillare da questo punto di vista. Da Venezia ci spostiamo nel Trevigiano, precisamente a Paese, dove c'è per noi la nostra Francesca Bozza, che vedo come ospite ha il consigliere regionale Andrea Zanoni, perché ci sono dei residenti sul piede di guerra contro il progetto di un motodromo, ma ci racconta tutto la nostra Francesca Bozza in compagnia di Nicoletta Rizzetto e del consigliere regionale Andrea Zanoni, che vedo già inquadrato sullo schermo. Buongiorno. Buongiorno Edi, buongiorno ai nostri telespettatori. Hai anticipato giustamente tu i motivi della nostra presenza qui in quest'area. Siamo circondati dai campi agricoli. Buongiorno Andrea Zanoni, grazie per essere con noi. Come sta inquadrando Nicoletta Rizzetto, questa è un'area agricola, un'area verde, intorno a noi solo il rumore degli uccellini, ma se dovesse realizzarsi questo progetto di realizzazione di un motodromo, di una scuola di motociclismo, ma anche probabilmente anche un campo da padel, quindi insomma una struttura importante, il rumore degli uccellini probabilmente non si sentirebbe più, Andrea Zanoni. Beh, questo è un impianto che, se autorizzato, avrà un impatto di inquinamento acustico veramente molto potente, molto forte. Si prevede che funzioni ogni giorno, addirittura fino alle 24. Quindi un'area attualmente rimboschita, perché questa era una ex cava, poi ha funzionato anche per un breve periodo una pista di motocross che adesso è stata chiusa da 10 anni proprio per i problemi di incompatibilità ambientale a causa del rumore che dava molto fastidio ai residenti. Il rumore di un impianto del genere di motocross si sente anche per chilometri, qui siamo in un'area densamente abitata, un'area che ha già dato. Vicino c'è l'ex discarica della SEV, ci sono diverse cave, questa stessa era una cava. Si tratta di un progetto che vede la realizzazione di una cementificazione, pensate, di praticamente 33.000 metri quadri, vuol dire quasi 7 campi veneti agricoli. Di questi 6 verrebbero totalmente coperti da cemento e asfalto, da
centinaia di metri cubi di cemento e da un parcheggio da più di 100 posti, quindi vuol dire migliaia di metri quadri di asfalto. Quindi verrebbe trasformata un'area rimboschita, un'area appunto dove sentiamo il canto degli uccellini, in un punto di emissioni inquinanti sia acustiche che anche dall'aria. Perché lei giustamente ci faceva notare, noi naturalmente siamo all'esterno, però ci faceva notare come da lontano si vede la natura abbia ripreso il suo spazio laddove c'era questa pista da motocross, quindi c'è un problema che viene lamentato dai cittadini che hanno raccolto tra l'altro una decina, 12 firme in tempi record, perché chiaramente poi in mezzo c'è il Ferragosto, le tempistiche sono molto strette e c'è anche il problema più ambientale di inquinamento, e qui sarebbe auspicabile utilizzare quest'area come, Zanoni? Beh, innanzitutto questo carico di utenti e di spettatori che arriverebbe sarebbe tale da compromettere anche la sicurezza stradale, perché ci sarebbe un ulteriore carico di traffico e un'area con una viabilità già per adesso sottodimensionata, che sta creando grossi problemi già ora. E qui io credo che nell'epoca dei cambiamenti climatici, nell'epoca in cui ci sono allarmi come quello della Sicilia che rischia di restare senza agricoltura perché non c'è più acqua, non piove più, dovremmo puntare a quelle attività sostenibili, tipo ad esempio una scuola forestale, una scuola botanica, o dove far venire i ragazzi delle scuole medie, delle elementari, degli istituti tecnici a imparare a vedere come si possono coltivare e far crescere gli alberi, che sono importantissimi, che catturano l'anidride carbonica. Se vogliamo essere responsabili nei confronti delle future generazioni, dobbiamo pensare ad attività sostenibili, non attività che inquinano, attività che provocano problemi di sicurezza, attività che creano grossi problemi ai residenti di diversi chilometri di distanza, perché le emissioni acustiche di un motodromo come questo si sentono veramente a chilometri. Poi un minimo di rispetto anche per il parco naturale regionale del fiume Sile che è vicino, oppure per una villa veneta che abbiamo qui alle nostre spalle, Villa Altana. Queste sono le attività che amministratori responsabili dovrebbero incentivare in posti come questi già pesantemente sacrificati. Grazie ad Andrea Zanoni, insomma è destinato questo progetto a far discutere, si chiede la valutazione di impatto ambientale, date le osservazioni che sono state depositate vedremo come andrà a finire. Edi, la linea può tornare a te. Grazie Francesca, grazie al tuo ospite. Noi ci spostiamo subito invece a Valstagna, dove c'è per noi il nostro Alex Giuliano. Parliamo di sport. Giovanni De Gennaro, dopo l'oro olimpico a Parigi 2024, torna in gara nel fine settimana, i campionati italiani assoluti di canoa slalom proprio a Valstagna. Poi invece a metà settembre a Ivrea e la quarta prova di Coppa del Mondo. Buongiorno Alex. Buongiorno a te, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Come giustamente detto, siamo in compagnia di Giovanni De Gennaro. Per quei pochissimi che non lo conoscessero, lo hai introdotto perfettamente. Oro olimpico nel K1 slalom a Parigi, ha riportato la canoa, l'oro per la canoa 12 anni dopo il trionfo di Daniele Molmenti, che poi è il suo coach. Adesso siamo qui a Valstagna, dove in questo fine settimana si disputeranno i campionati italiani. L'obiettivo, vista che l'europeo lo hai vinto, l'oro olimpico lo hai vinto, cerchiamo di migliorare l'argento al mondiale. Sì, esattamente. È già passato un mese dalle Olimpiadi, quindi è giusto di mettersi qualche obiettivo nei prossimi anni. Ecco, l'obiettivo sarà quello di raggiungere l'ultimo oro che mi manca, che è quello mondiale. Ho solo un argento e ecco, diciamo, la preparazione sta andando in quella direzione. È stata dura ripartire dopo una soddisfazione così grande, ma ci stiamo impegnando e ci proveremo. Allora Giovanni, pensate che da quando ha vinto l'oro non ha ancora rivisto la sua gara, quella che è stata una discesa perfetta, un 88,22, una gara davvero straordinaria. Partito dall'8° posto in semifinale, poi è riuscito a conquistare l'oro. Vediamo se in questi giorni, smaltita un po' l'euforia, è riuscito a riguardarsi oppure no.
Ma ho deciso di non riguardarla per il semplice fatto che uscirebbe il mio lato da atleta, quindi inizierei a analizzarla, a trovare gli errori, le imperfezioni e quindi mi rovinerebbe un po' il ricordo della mia manche perfetta. Chiaramente è una cosa che dovremo fare prima o poi col mio allenatore, analizzarla e trovare le aree di miglioramento in vista delle prossime gare. Però per ancora qualche giorno vorrei tenere il ricordo di quella manche come è nella mia testa adesso. Ricordo indelebile, incancellabile, è una pagina della storia di questo sport, della storia dello sport italiano, con una piccola soddisfazione, possiamo dirlo in più, perché vincere in Francia contro un francese proprio al photo finish diciamo che fa piacere. Sì, è stato tutto magico perché c'erano 15.000 persone a guardarci e il 90% erano francesi, quindi quando il francese è arrivato secondo a 20 centesimi dal mio tempo c'è stato un momento di silenzio che non sentivamo da parecchie ore. Chiaramente io sono felice per la mia prestazione, per me era importante vincere e sicuramente il francese ha dato il suo meglio e ce la siamo giocata, quindi massimo rispetto, però sì, per quel momento in cui diciamo la folla si è fermata un attimo e dopodiché mi ha applaudito quando sono salito sul podio, è un ricordo che rimarrà indelebile. Assolutamente. In chiusura, piccola parentesi, qui sul Brenta ti senti a casa, insomma è un fiume che conosci perfettamente. Come procedono gli allenamenti in vista, abbiamo detto, dei campionati italiani e dell'appuntamento col mondiale? Gli allenamenti procedono bene, il fiume Brenta è la mia seconda casa, sono qua da tanti anni, mi alleno col centro sportivo dei Carabinieri che ha proprio sede qua a Valstagna e che dire, è stato bello ritornare alle abitudini, ritornare alla realtà, dopo tanto trambusto, dopo la vittoria, ritornare in acqua con i miei compagni di squadra è sicuramente stato bello perché non li vedevo da tanto tempo e mi ha fatto rientrare anche in quella modalità di atleta che ha ancora fame, ancora voglia di far bene e adesso appunto abbiamo questi 2 appuntamenti a breve e stiamo lavorando per fare il massimo. Chiaramente faremo il tifo per Giovanni De Gennaro, ringraziamo l'Arma dei Carabinieri che si è resa immediatamente disponibile, ci ha concesso questa intervista. In chiusura, dopo i festeggiamenti, visto che sappiamo che fai una vita da atleta rigidissima e non potrebbe essere altrimenti visti i risultati che raggiungi, il primo sgarro che ti sei concesso, qualcuno dice, sono un po' di leggende che si rincorrono, carbonara, la pizza, qualcosa invece di diverso, di dolce, insomma, come hai festeggiato l'oro? Diciamo che quando si vince l'oro si entra in un loop dal momento in cui finisce la gara per i giorni successivi in cui si è trasportati tra varie interviste, pranzi, cene e allenamenti perché poi avevamo ancora un altro evento. E la prima cosa che ho mangiato dopo la gara è stata una carbonara e devo dire che mi è mancata soprattutto nel periodo preolimpico in cui il cibo comunque non era male ma era sempre francese, quindi non abbiamo visto tanta pasta e che dire, è stato il primo sgarro e poi diciamo qualche bicchiere di vino ce lo siamo concessi a sera della gara. E visto che qua siamo in Val Brenta, a proposito di pranzo, insomma, c'è pane e soppressa che ci aspetta. Scherzi a parte, noi ringraziamo Giovanni De Gennaro e restituiamo la linea. Grazie mille Alex, al tuo ospite, allora buon appetito. Invece ci colleghiamo subito da Marghera con la nostra Ilaria Marchiori, con Simone Merlo che cura la parte tecnica perché da oggi a Fusina c'è il nuovo terminal delle crociere. Ci dice tutto Ilaria, buongiorno. Sì, buongiorno a te Adi, buongiorno ai nostri telespettatori, ci troviamo proprio qui per l'inaugurazione del nuovo terminal crociere a Venezia che si trova a Fusina. Dopo i tanti divieti che sono stati emessi per non far attraccare le navi da crociera in laguna, arriva appunto questo nuovo terminal. La vedete alle mie spalle, qui c'è una nave da crociera della Silver Sea Cruises e il 5 settembre
settembre darà il via, inaugurerà ufficialmente questo terminal invece la Silver Ray. Si tratta di una crocieristica di lusso, hanno voluto evidenziare questa mattina sia il presidente di Venezia Terminal Passeggeri Fabrizio Spagna che il presidente dell'autorità di sistema portuale dell'Alto Adriatico Fulvio Lino Di Blasio, qui proprio per il taglio del nastro di questo nuovo terminal, e quindi la crocieristica sarà quella più lussuosa per un turismo d'élite e per non dare spazio invece a quello che è il turismo di massa, anche per il benessere della laguna, hanno detto. Un progetto costato un investimento di 5 milioni di euro da parte di VTP, che poi ha seguito ovviamente tutte le fasi anche di progettazione e la realizzazione col supporto del sistema di autorità portuale per quelli che saranno poi i successivi attracchi. Vi do anche qualche altro numero: si prevedono 74 toccate, oltre 60.000 passeggeri, il terminal si estende su un singolo piano di una superficie totale di 3.000 metri quadri che consentirà la movimentazione di 400 passeggeri all'ora in uno spazio ovviamente climatizzato e attrezzato proprio per poter permettere di imbarcarsi anche con varie comodità e anche in tranquillità. Qui vi facciamo vedere, ci troviamo nell'area l'unica dove abbiamo potuto accedere anche noi, perché ovviamente è tutto chiuso, non si può andare oltre. Qui arriveranno le auto o comunque i bus turistici, proprio perché per permettere poi le imbarcazioni nella nave da crociera. Per il 2024 si stima che il turismo crocieristico potrà crescere del 9% in termini di passeggeri movimentati, che raggiungeranno 540.000 rispetto ai 497.000 che sono stati registrati nel 2023, mentre per quanto riguarda il fronte degli approdi, le compagnie che quest'anno garantiranno circa 240 toccate, di cui il 95% saranno effettuati in modalità on port. Naturalmente poi sono anche studiati tutti gli spostamenti da e per Venezia. Qui da Fusina è tutto, io restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria e grazie a Simone Merlo che ha curato la parte tecnica. Noi ora cambiamo argomento, parliamo di autonomia con il confronto a distanza tra la CEI e il presidente del Veneto Zaia. Per il senatore Martella si tratta di critiche legittime, mentre il presidente ANCI Conte rassicura sul principio di solidarietà amministrativa. Vediamo il servizio di Francesca Bozza. Un botta e risposta a distanza tra i vescovi della CEI e il presidente del Veneto Zaia, al centro ancora una volta l'autonomia. Nei giorni scorsi il vicepresidente della Conferenza Episcopale Italiana, Monsignor Francesco Savino, aveva parlato di un rischio Far West tra le regioni povere con la riforma che secondo Savino creerà tante Italie quante le regioni. Il vescovo di Cassano allo Ionio poi aveva affermato che il Sud ha capito che l'autonomia è un cavallo di Troia per creare due Italia, una prospera e l'altra abbandonata a se stessa. A stretto giro era arrivata la replica del governatore del Veneto Luca Zaia. Sono sorpreso e rammaricato dalla posizione espressa dal vicepresidente della CEI. Le dichiarazioni riportate appaiono basate su una lettura fuorviante e fortemente di parte. Sono convinto, aveva proseguito Zaia, che leggendo attentamente i documenti e valutando il merito della riforma, le opinioni sarebbero molto diverse. Il nord e il sud sono gemelli siamesi, se affonda il sud affonda anche il nord. Mi sono sembrate davvero sconcertanti le parole, la reazione nervosa e scomposta da parte di Zaia nei confronti di legittime critiche che non vengono da un soggetto qualsiasi, ma che vengono dalla CEI, critiche che sono del mondo cattolico, ma che sono anche del mondo dell'impresa. Basti pensare cosa hanno detto gli industriali rispetto all'autonomia, col rischio che penalizzi non solo il sud ma anche il nord del paese. Ecco, vedo che c'è un certo nervosismo su questo. Punta al dialogo e al confronto il presidente ANCI Veneto e sindaco di Treviso. Dobbiamo tutti noi capire meglio come funziona e quali sono le opportunità che l'autonomia offre, sottolinea Mario Conte, e dobbiamo spiegare che la riforma non significa mettere il nord contro sud.
io mi sento di rasserenare, no, i vescovi nel dire che anche con l'autonomia la solidarietà amministrativa non verrà mai meno, cioè le regioni che sapranno meglio amministrare i fondi dei propri cittadini poi saranno comunque sempre a disposizione per quelle parti del paese che avranno delle necessità differenti, però è altrettanto vero che oggi il centralismo ha fallito e l'alternativa al centralismo si chiama autonomia. E insomma i temi anche della migrazione subito dopo la pubblicità. Rieccoci in diretta, prima edizione dei nostri telegiornali insieme fino alle 13:30, insomma parliamo di migrazione e lo facciamo insieme a Don Bruno Baratto, direttore della Caritas di Treviso e presidente del Giavera Festival. Con noi invece in collegamento Skype Rosario Zurzolo, presidente della cooperativa Jungimundu, e Chiara Cevenini, viaggiatrice perché anticipo io la questione, Caritas Treviso insieme al Giavera Festival hanno organizzato questo viaggio attraverso l'Italia e ai luoghi simbolo nel bene e nel male della migrazione fino ad arrivare a Lampedusa. Don Bruno ci racconta tutto, però. Buongiorno. Grazie dell'invito. Questo viaggio è nato dai 30 anni del Giavera Festival. Un festival che origina da una casa di accoglienza che da 35 anni è attiva a Giavera e al Montello, e di là sono passati davvero molti migranti che avevano approdato a Lampedusa in precedenza. E quindi ci siamo detti, per il 30° di questo festival ha senso viaggiare verso Lampedusa. Lampedusa come uno degli approdi dei migranti, uno dei più noti, ma ci sono anche altri approdi e altre derive. E lungo questo viaggio, scendendo l'Italia, ne abbiamo incrociati alcuni. Il primo nell'Agropontino, incontrando Islam Kotb, segretario generale del FAI CISL, relativo allo sfruttamento lavorativo di migliaia di migranti sul filo della regolarità di documenti, sul filo senz'altro dell'illegalità e dell'irregolarità dal punto di vista lavorativo. Questo è stato un incontro molto importante. Qui siamo con una delegazione di migranti del Punjab, che è un gruppo molto importante presente in agricoltura a Latina. Qui invece siamo già a Cutro, che è stato l'altra deriva tragica di migranti un anno e qualcosa fa. Qui siamo già a Lampedusa, dove di fronte alla porta dell'Europa abbiamo voluto aprire la bandiera del festival, la bandiera grande fatta di tante bandiere, e che nel nostro immaginario, nelle nostre proposte, vuol dire quello che noi speriamo e per il quale vogliamo lavorare rispetto al nostro territorio. Don Bruno, io la interrompo velocemente, poi tornerò ovviamente da lei per approfondire questo viaggio. Volevo sentire la testimonianza di Chiara, perché invece questo viaggio è partito da Treviso ed è arrivato fino a Lampedusa. Chiara è di Bologna, però raccontaci come sei arrivata a questo viaggio e cosa ti ha spinto a intraprenderlo. Beh, come spesso capita, la vita delle volte ti fa incontrare persone che ti parlano di realtà che alla fine in qualche modo ti incuriosiscono, e così, sentendo parlare da un amico di Treviso di questa associazione, di questi viaggi, ho deciso che volevo provarli anch'io, perché l'argomento è da sempre nel mio cuore. In qualche modo volevo sviscerarlo, volevo capire cosa farne della mia vita, e per cui ho deciso di fare un viaggio con loro e vedere di cosa si sarebbero occupati. E quindi che viaggio è stato? Che cosa hai visto? Che cosa avete incontrato? È stato un viaggio nelle emozioni, a dire la verità, perché
tante volte noi sentiamo parlare di notizie sulla migrazione nel bene e nel male, sentiamo parlare di numeri, ma una cosa è sentirne parlare, una cosa è incontrare queste realtà nel bene e nel male, perché se io dovessi raccontare, e vi dico, sono tornata a casa con un carico emotivo talmente forte che sto ancora facendo fatica a condividerlo, però se dovessi raccontare l'emozione che ho provato quando eravamo fuori dall'hotspot di Lampedusa, appena ho sentito le voci dei bambini, e mi sono chiesta ma lì dentro cosa sta succedendo. Poi entrare, vedere le persone, capire che sono persone come me, erano persone appena sbarcate, e capire che la differenza tra me e loro è solo di fortuna. Oppure incontrare Rosario, che è qui con noi e che dopo vi racconterà meglio la sua realtà, che con la sua azione ci ha dimostrato che un altro mondo è possibile, sentire l'aria di collaborazione che c'è in quel paese che ti fa venire voglia di dire io vengo a abitare qua, perché questo è il mondo che vorrei di fatto. Per cui è tutto un insieme di emozioni enormi che ti dà la spinta per dire io devo fare qualcosa di meglio della mia vita. Don Bruno, un viaggio per capire la migrazione, che cosa significa? Capire è una parola importante, è una parola che non passa soltanto per la testa, ma che chiede di passare per il cuore, per il corpo, per il vedere, per esempio, sulla spiaggia di Cutro, quando ci hanno indicato Filippo Sestita dell'Arci e Giuseppe Pipita, fotoreporter che è arrivato al momento poco dopo il naufragio, ci hanno indicato dov'era la secca su cui si è disintegrata l'imbarcazione, era a 100 metri dalla spiaggia. E quello ti fa sentire come sia decisivo, un metro in più, un metro in meno, ma soprattutto come sia decisivo che qualcuno decida di venirti a soccorrere oppure no. E questo lo avverti prima di tutto essendo sul posto, non soltanto sentendo raccontare. È un viaggio ad adesione volontaria che avete promosso proprio per sensibilizzare su questo tema, un viaggio a tappe. Che tappe avete percorso? Abbiamo sentito oltre a Lampedusa anche Cutro. Abbiamo fatto Latina appunto per prima tappa sulla deriva, in questo senso, del lavoro fatto, dello sfruttamento lavorativo importante nell'Agropontino, ma che è storia anche dei nostri territori, ma l'abbiamo sentito in varie notizie. L'altra tappa deriva ancora è stata quella di Cutro, appunto con Sestita e Pipita, due testimonianze davvero molto lucide su quello che è importante fare in quel territorio. E poi quest'altra tappa che ci ha risollevato il cuore, questa sì un approdo, quella di Camini, comune della Locride, di cui possiamo sentire la testimonianza e l'intervento da parte di Rosario Zurzolo, che è il presidente della cooperativa che lì opera, un comune di 250 residenti con 200 accolti. E questo ha ridato vita a quella piccola comunità. E proprio sentiamo allora Rosario, buongiorno. Vi ringrazio tantissimo dell'invito, ringrazio tantissimo Don Bruno, Stefano Donà, tutti gli amici del Giovera Festival che hanno rivolto lo sguardo verso la comunità di Camini, verso, lo chiamiamo il miracolo della Locride, quello che sta succedendo. La Locride, in particolare Camini, negli anni è stato un punto di partenza di tantissimi nostri compaesani che hanno lasciato per motivi di lavoro il nostro bellissimo paese. E noi siamo riusciti in questi anni a trasformarlo da un punto di partenza a un punto d'arrivo, dove nel 2011 con la guerra, la primavera araba, che ci sono stati questi massicci arrivi sulle coste sicule e dove il governo aveva chiesto un supporto da parte dei comuni, delle cooperative, noi ci siamo fatti avanti. Ci siamo fatti avanti perché pensavamo che per noi poteva essere una grande opportunità
ad aiutare chi aveva bisogno in quel momento, che stava scappando dalle guerre, dalle carestie, e nello stesso modo noi pensavamo che poteva essere pure una grandissima opportunità per la nostra comunità. Ci siamo messi in moto dove abbiamo chiamato tutti i nostri compaesani che avevo parlato prima, che erano andati via, se ci davano la disponibilità di aprire le case che erano state chiuse negli anni, e la nostra esperienza dell'accoglienza inizia nel luglio del 2011. Abbiamo accolto 11 ragazzi della Costa d'Avorio. Subito abbiamo pensato che per noi era fondamentale che i ragazzi diventassero attori principali del territorio, che si integrassero con la comunità, e che per noi integrazione significa la parola molto importante che significa che deve essere un'integrazione da ambo le parti, dove la gente che viene accolta e le persone che accolgono. Abbiamo subito creato delle attività, nello stesso modo che abbiamo recuperato le case, noi abbiamo recuperato pure. Abbiamo chiesto alle persone che hanno abbandonato i terreni se ci fosse l'opportunità di riprendere pure i terreni incolti, dove la gente ha risposto positivamente e hanno dato degli uliveti ai ragazzi che ora tuttora hanno ripreso questi uliveti. In quel periodo hanno perfino prodotto dell'olio che si chiamava Camini d'Avorio, che era il connubio dei due nomi di Camini e della Costa d'Avorio, che erano tutti ragazzi della Costa d'Avorio. Ma da subito avevamo pure capito che era importante, per creare uno shock sulla comunità, che ci fosse il coraggio di ospitare più persone, che avendo l'opportunità che arrivassero più persone potevamo ripristinare tutti quei servizi che erano stati negli anni purtroppo tolti a una comunità che ormai era disabitata. Camini negli anni, inizio anni 900, si parlava di 3.000 abitanti. Quando abbiamo iniziato noi il progetto d'accoglienza eravamo soltanto 200 abitanti, gli autoctoni. Parliamo della parte alta del paese, perché il comune di Camini è diviso in due agglomerati, la parte alta e la parte bassa. Il progetto di accoglienza viene tutto sviluppato nella parte alta, nel borgo, nel centro storico. E quindi pensavamo che era fondamentale che arrivassero più persone, che così ci dessero la possibilità di ripristinare tutti i servizi che erano stati tolti. Un esempio pratico, cioè un esempio particolare, è stata la scuola materna. Quando noi abbiamo iniziato nel 2011, la scuola materna ormai era chiusa da 20 anni. La scuola primaria, avevamo una scuola primaria solo con 9 bambini, e lavoravano solo 2 persone, un operatore scolastico e un insegnante. E 2024 noi abbiamo 2 sezioni di scuola materna e abbiamo la scuola primaria che è divisa in 4 classi. Da 2 operatori scolastici che lavoravano nel 2011, 2024 sono circa 23 persone che lavorano. Camini è diventato ormai non solo un progetto del comune di Camini, ma un progetto che riguarda tutto il territorio della Locride, dove vengono tutti coinvolti in questo grandissimo progetto che siamo riusciti a sviluppare negli anni. La cooperativa, la Iungimundu, che è la cooperativa che rappresento io, nella comunità di Camini lavorano circa 40 e più persone. Negli anni siamo riusciti a creare ad aprire un bar, ad aprire un ristorante, e poi, visto che c'era pure tantissime richieste delle persone che volevano venire a vedere la comunità di Camini, che poi la cosa strana, cosa vuole venire a vedere la gente? La gente vuole solo venire a vedere com'è possibile che ci sia la convivenza fra i popoli in tranquillità. A Camini abbiamo 18 nazionalità diverse. Insomma, Rosario, la gente ci stai spiegando come l'integrazione aiuti anche al ripopolamento. Si parla molto di denatalità, si parla di migrazioni, tema di questi giorni, appunto lo Iuscole, quanto la scuola in realtà sia principale veicolo di integrazione. Don Bruno, torno velocemente
direttamente da lei, perché abbiamo ancora pochi minuti per poter parlare di questo. Insomma, un viaggio che ha unito l'Italia e abbiamo visto testimonianze importanti, l'incontro anche con realtà come quella di Rosario Zurzolo e il suo paese, che insomma di fatto uniscono l'Italia, e serve anche per capire anche qui in Veneto che di fatto la differenza nord e sud sotto il punto di vista della migrazione sembra così diversa, in realtà non lo è. Siete poi arrivati anche a Lampedusa, ci racconti? Certo, Lampedusa era l'approdo, Lampedusa isola di deriva. Abbiamo incontrato Vito Fiorino, uno dei che ha salvato quasi 50 persone nel naufragio del 2013 e che ha mantenuto contatti poi con tutti coloro che aveva salvato. Abbiamo avuto la possibilità di entrare nell'hotspot e di incontrare il direttore, Imad Dalil, di origine marocchina, che lavora per la Croce Rossa italiana. Abbiamo incontrato varie realtà dell'isola, in vario modo coinvolte con queste presenze. Quello che ci portiamo a casa, io credo, è che ogni deriva, naufragio, che sia in mare, che sia nei diritti, per i migranti è una deriva, è un naufragio per noi. È una deriva di umanità, è una perdita di senso di comunità e di senso per il bene comune. Ogni approdo, quello di Camini è uno di questi, ma anche a Lampedusa ne abbiamo incontrati, ogni approdo è possibilità nuova di crescere come persone in umanità, ma di crescere anche come società. Prima si citava la denatalità, l'abbandono dei luoghi, eccetera. Se volete far partire il secondo video sulla porta, ecco questo. Lì abbiamo portato con noi Chris Obeye, che era passato per Lampedusa 9 anni fa, è diventato cantautore qui in Italia, si è sposato, ha 2 figlie ed è ritornato con noi a Lampedusa per cantare una possibilità di incontro, non una deriva, ma un approdo. E questo mette in questione certamente non soltanto l'approdo di Lampedusa, che fa il meglio che può come spot, ma tutto quello che c'è dopo soprattutto. E questo riguarda anche noi. Senta Don Bruno, partiti da Treviso, quanti eravate? 3 pulmini, quindi 27 persone. 27. Ne abbiamo lasciate a casa 40. Quindi avevate più richieste? Molto, tanto che stiamo pensando, ma vediamo se ce la facciamo, di portare alcuni dei protagonisti dei nostri incontri per una giornata, un fine settimana qui a Treviso, in maniera da poter far incontrare anche altri con questa ricchezza che abbiamo avuto la fortuna e la tenacia di rintracciare in tutta Italia. Secondo lei perché si sente così tanto la necessità, ci sono state così tante adesioni a questo viaggio? Anche da parte di giovani, abbiamo visto nelle foto. Perché c'è comunque l'interrogativo che va al di là delle notizie, va al di là della pura cronaca, come ricordava Chiara, un interrogativo che va a colpire la nostra più profonda umanità, quello di dire l'altro. Lo posso incontrare oppure no? L'altro ha qualcosa per me? E rimane un interrogativo che, se ascoltato, può davvero dare la possibilità di cambiamento, farci in maniera che un Mediterraneo torni ad essere casa di dialogo. Lampedusa era per secoli porto salvo, dove ci si poteva rifugiare con la nave di turno in tregua rispetto a tutti gli altri che potevano essere lì. Ed è un po' anche l'impegno, quello dell'incontro con l'altro, che porta avanti anche Caritas Treviso. Sì, fa parte del DNA di Caritas e del mandato di Caritas. Fa parte del mandato di una Chiesa cattolica che, come ricordava il Papa anche l'altro giorno, non può distogliere lo sguardo dalle morti nel Mediterraneo e farsi voce di chi rischia di non aver più voce.
E con questo ringraziamo gli ospiti, Don Bruno Barato, direttore Caritas Treviso e presidente del Giavera Festival, Rosario Zurzolo, presidente della cooperativa Jungimundo, e Chiara Cevegnini di Bologna, viaggiatrice di questo viaggio verso Lampedusa. Subito dopo di noi il documentario, poi a seguire il film, appuntamento poi dalle 18:30 con le edizioni dei nostri telegiornali. A tutti l'augurio di una buona giornata. Arrivederci.